Malassi per la seconda Un po' ciò Un po' ciò Sembra un po' strano Malassi per la seconda Un po' ciò Apro io perché ho vinto Ma che ci ti posso Vabbè Vabbè Apre il vincito Non fai un capire Che buona Rapida questa Rapida rapida Questa Pena si fai una barra Cacolare il vomito del volo Ma noi Ragazzi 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 Sì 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 Guarda un po' Undici e quattro Undici e quattro Undici e quattro raga Sì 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 ..10 del mister, prima palla bianca. No, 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 no. No, no, no! Non una l'indietro, ma va bene la bianca stava forzando indietro stiamo andando indietro andiamo a pire tra di no buonasera ballo? si se te le vuole per cane non lo so io si si se te le vuole per cane non lo so vieni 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 in vieni vieni Buon appetito! Sono entrato, ragazzi. Due logist. Sono entrato. La prima è entrata, mi sono leggerissima. Un po' di... Ma sì, sei nuovo. Tredici. Tredici. Sì, tredici. Buona. Buona per tredici. E ora, ora, scomplicemente. Guarda, guarda, mi carica. La radio scarica. Ha visto un marzo? Stai, vedi, una coppa. Non vuole più piacere. Stai, iniziamo da uno di chi la va, ma... Stai, andiamo da uno di chi la va. Stai, andiamo da uno di chi la va. Perse la mano. E adesso, e qua a me, ti portiamo su le altre. Ma che... Sene qua. Sento, sento, vada, vada. Sento, vada, vada. Pimillo, aura. Stavo facendo così, ragazzi. Quattro, abici. 14-14 12-14 12-14 Non so se ne vedete ragazzi Se si vendono è un miracolo 12-14 Cos'era quel rumore? 10-14 10-14 Due palle bianche Due palle bianche ragazzi Non è che non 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 1-14 1-14 1-14 1-14 1-14 1-14 1-14 1-14 Buonasera Noris Buonasera Con 10 punti di mister E terza palla per Noris Piancia 6-14 6-14 7-14 7-14 7-14 7-14 7-14 Escusa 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 Sì Opa Opa Gagna a stare Gagna a stare Gagna a stare Gagna a stare 3 loris automaticamente ho vinto come and you go on a braccetta? no, te va tutto no, te va tutto no, te va tutto oh, 10 e non c'era 10 non c'era 10 e non c'era 10 e non c'era 10 e non c'era 10 e non c'era 10 la zotery ho ho la zotera ha fatto da vrij viva il mister arriva 10 10 mila 3 3 9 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 10 10 10 11 12 13 14 15 15 15 15 16 15 16 17 15 16 16 16 17 16 16 18 18 19 19 Non calcoli l'8 ma mi calcoli il 10 a me Cosa non calcolò l'8? Ma che simpolo! Cosa ne hai dato? Cosa ne hai dato? Guarda cosa ne hai dato Guarda che me ne ha toccisci a me Facciamo il calcolo e vediamo tra poco Non vale l'8 ragazzi